Adesso è con molta emozione che farò questo canto e lo vorrei dedicare ad Andrea, a Corrado e a tutte quelle piccole anime innocenti che ci arrivi questa dolce ninna nanna. Grazie. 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 Fausta Vetere e il maestro Umberto Maisto. Il teatro in piedi per una donna straordinaria, una voce meravigliosa che ha attraversato decenni ci ha regalato tante emozioni e stasera ci hai davvero riempito il cuore con il tuo canto. Grazie ancora, ancora. Che bello trovare Fausta Vetere sul palco del premio Parodi. Al premio Parodi Fausta Vetere e Umberto Maisto. Laura, Antea, aspetta, vieni, vieni. Laura e Antea Parodi ti vogliono abbracciare con questo piccolo omaggio. Grazie. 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 Grazie.